Ciao amici e bentornati sul mio canale. Dopo un bel po' di tempo che non faccio più video perché ho fatto diversi lavori per cui non avevo tempo di fare video e mi spiace non essere riuscito a portare avanti il canale, ma adesso mi sono liberato un po' da questi impegni e niente, come vedete sono davanti alla mia caravan. Oggi ci dedichiamo alla sostituzione del vetro frontale perché, come vedete, è stata grandinata, ha preso una grandinata, come vedete ci sono diversi bozzi e un colpo ha preso qua il vetro, per cui c'è il finestrone in materiale plastico polimerico e niente, oggi ci dedichiamo alla sostituzione. Dopo un po' di tempo sono riuscito a trovare il ricambio e non è proprio quello originale perché la mia caravan è del 2003 ha le stesse misure, è compatibile, però per esempio ha solo 2 punti di aggancio anziché 3, però l'importante è che calzi la misura della luce interna sia quella, per cui mi raccomando, se doveste farlo anche voi dovete fornire al rivenditore le misure della luce interna e poi verificare questa distanza fra la cerniera e il bordo per vedere che sia veramente compatibile. Quello che ho acquistato io è leggermente più stretto, come vedrete, però copre tutta la guarnizione della luce della finestra. E niente, adesso inizieremo smontando questa rotaia, cercando di recuperare il più possibile tutto perché non ho pezzi di ricambio, per cui se no mi toccherebbe lasciare la caravan senza finestra. Se piove in questo periodo, che ci sono diversi temporali, non è piacevole, rischiamo che ci entri l'acqua all'interno. Niente, spero che questo video vi sia utile. Bene, come anticipato prima, come vedete ci sono questa rotaia che va ad agganciare la cerniera del finestrone, per cui dovremo svitare queste sia da un lato che dall'altro, alzare questa specie di copertura che protegge. Qua sotto dovrebbero esserci delle viti che vanno ad avvitarsi all'interno della cellula per tenere fermo il finestrone, e poi cercheremo di fare un po' di pulizia sia del therostat che dell'altro sigillante che abbiamo qua. Mi raccomando, predisponetevi ad averlo prima e vi lascerò il link in descrizione. Bene, ora facciamo attenzione a rimuovere questo perché è tutto cotto e bene, vedete, come vi avevo anticipato, è tutto pieno di
di viti in maniera che tenga fissato alla cellula il vetro frontale. Adesso andremo a svitarle. Come vedete c'è molto sigillante e nonostante sia del 2003 è ancora parecchio morbido, a parte questo qui che si accopia. Sarà un problema toglierlo, proveremo con una schietta o con qualche altro accessorio. Niente, procediamo a togliere tutto. Bene, come vedete il finestrone è attaccato alla cerniera a una specie di gancio che va ad agganciarsi in questa rotaia, per cui adesso andremo a cercare di sollevarla dalla cellula della roulotte, del caravan, per staccarla, facendo attenzione a non rovinare nulla. Non ho ancora aperto le chiusure del finestrone per evitare che crolli tutto di colpo e mi venga addosso e si storga qualche rotaia e altri accessori. È un lavoro che va fatto delicatamente e con pazienza. Allora amici, come vedete ho staccato leggermente qua, poi mi sono accorto che probabilmente basta solo con un martello di gomma spingere in là il vetro. Adesso facciamo questo tentativo, comunque poi tanto qua dovrò risigillare, dare una bella pulita e risigillare. Comunque proviamo a vedere se riusciamo a sfilarlo senza togliere completamente tutta la... Bene, come vedete è venuto via facilmente. Adesso prima di, come si dice, di mettere il vecchio darò una pulita e poi risigillerò tutto e metterò almeno le
qualche vite centralmente in modo da che non scenda l'onda. Bene amici, come vedete questo qui è il finestrone in sostituzione. È leggermente più stretto, ma la luce corrisponde a quella della cellula in modo che sigilli dalle intemperie. Adesso andremo a inserire questo nella rotaia esistente e lo spingeremo. Come vedete ho messo un po' di nastro per evitare che si rovini il profilo. Bene, come avete visto è stato molto semplice inserirlo. Adesso andiamo a togliere i cacciaviti che ho usato per spessore e andremo a rieseguire, pulire un po' il vecchio Therostat e il vecchio Sikaflex e andremo a mettergli del nuovo in maniera che sigilli bene. Poi andremo ogni vite a sigillarla per evitare che gli entri dell'acqua. Come vedete il vetro, tra virgolette vetro, sigilla la guarnizione della cellula. È giusto per le sue dimensioni. Bene amici, come vedete ho dato una sommaria pulizia all'interno con un po' di WD-40 che comunque scioglie il Sikaflex un pochettino. Adesso poi magari domani mattina sul fresco, quando faremo un caldo più o meno appiccicoso, ne darò una passata e poi ho pulito un po' la rotaia per fare in modo che il nastro di plastica che andrà a coprire con le viti riesca a scorrere bene perché era un po' impolverato. Adesso andremo a sigillare con il Sikaflex nuovo e gliene metteremo in abbondanza in modo che sborli sia di sopra che di sotto e poi andremo a fissarlo con le viti, che poi ogni vite gli metterò anche il Sikaflex intorno in maniera che sigilli bene.
amici, adesso siamo andati ad avvitare le viti, come avete visto è sbordato fuori il Sikaflex e adesso andremo a rifilarlo col dito bagnato in maniera da che si giri bene. Sì, sì. Ma l'altro si è rotto perché come vedete è corto, adesso ne ordinerò. Bene amici, questo è il kit dei bercetti e delle chiusure fornito dalla casa. Niente, adesso andiamo a sballarlo e andiamo a montarli.
sono andate a finire in mezzo alla ghiaia e ciao. Sì, però qualcosa per vederle. Nella ghiaia non le vedi più.
Bene, adesso non resta che poi mettere un po' di silicone o sigillanti qua ai fori e niente, terminato.